gloria a dio nell'alto dei cieli e pace in terra agli uomini di buona volontà noi ti lo diamo ti benediciamo ti adoriamo ti glorifichiamo ti rendiamo grazie per la tua gloria immensa signore dio re del cielo dio padre onnipotente signore figlio di genito gesù cristo signore dio agnello di dio figlio del padre tu che togli i peccati del mondo abbi pietà di noi tu che togli i peccati del mondo accogli la nostra supplica tu che siedi alla destra del padre abbi pietà di noi perché tu solo il santo tu solo il signore tu solo l'altissimo gesù cristo con lo spirito santo nella gloria di dio padre amen